Quando vincevamo sempre, temevo che mi mollassi per la concorrenza. 5 volte hai vinto l'All-American. Era tanto tempo fa, vero? Era prima dell'incidente. E di metterti a bere. Sai quante persone mi hanno detto di lasciarti perdere? Non hai niente da dire? Howard, ti ho sempre considerato un uomo mediocre, debole e senza palle. Ma in fondo non c'è ragione di essere scortese. Sei in debito, Mike. Mi hai dato la tua parola. Aveva un valore un tempo. Mio figlio, Rafael, è nei guai. Voglio portarlo via dal Messico. Vuoi farmi andare fin laggiù per rapirlo? Ti prego, riportalo qui da me. Solo lei? Solo io. Ehi, Rafa, puoi uscire adesso? Sono un amico di famiglia. Toccami e ti faccio il culo, vecchio. Cristo santo. Sali in macchina. Andiamo quando lo dico io, ok? Senti, l'unico posto dove andrai tu è l'ospedale. Ti arrabbi troppo, non ti fa bene. Un tempo tu eri forte, macho. Un tempo ero un sacco di cose, ma ora non più. E poi dammi retta. Questa storia del macho è sopravvalutata. È solo qualcuno che vuole fare il macho per dimostrare che ha fegato. Ma rimane con un pugno di mosche. E come per tutto nella vita, pensi di avere le risposte. Io sono Mike. Marta. Poi, invecchiando, ti rendi conto che non ne hai nessuna. Tutti dobbiamo fare delle scelte nella vita. Tu devi fare la tua. Si chiama Macho, come me. Gallo molto forte. Come vuoi. Che c'è di male? Niente. Se uno vuole chiamare il suo uccello Macho, va bene per me.